Altri 2.000 profughi dell'emergenza Mare Nostrum in Veneto li ha assegnati il Ministero dell'Interno, che ha comunicato la notizia alla Prefettura di Venezia, che sta organizzando l'accoglienza nel territorio. Secondo le prime notizie di questi, 400 dovrebbero restare a Venezia, 450 andare a Treviso, il numero maggiore 500 a Padova. Dalla Città del Santo un appello all'accoglienza, a lanciarlo il vescovo Monsignor Antonio Mattiazzo. Padova si è arricchita con l'apporto di quelli che venivano da fuori. Ecco, Galileo non era padovano, Giotto era padovano, no? E ci ha lasciato dei capolavori qua. I nostri santi, Sant'Antonio, Padre Leopoldo, non erano padovani. Noi li abbiamo fatti santi noi padovani, che se uno arriva qui e resta tanto tempo lo facciamo santo. Un invito arrivato anche nell'incontro avvenuto una settimana fa con le istituzioni cittadine e con la delegazione del comune guidata dal sindaco Massimo Bitonci. La nostra capacità è stata quella di valorizzare quelli che venivano da fuori, quindi è questa la cosa più intelligente. Gestiamo tutti coloro che arrivano qua da Padova, perché magari ci sarà un altro genio. Ecco, mi pare che questa è la visione oggi, di saper ben articolare il locale e l'universale gestendo. È vero che ci sono problemi di sicurezza eccetera, ma sono sempre un po' stati, no? In prima linea nella solidarietà molte cooperative del privato sociale, con cui la Prefettura di Padova gestirà anche questo nuovo arrivo. A Padova in questi mesi ne sono arrivati 2000. Ce ne sono 170 oggi presenti, quindi se ne arrivano 500 sappiamo che al massimo se ne fermeranno altri 30 o 40, quindi anche dire che arriveranno 500 senza dire poi quanti si fermeranno è un dato parziale. Contro questo scaricabarile del governo sui territori, il presidente del Veneto Luca Zaia, che si dice preoccupato, è assolutamente contrario e chiede che l'indagine su un'ipotesi di pericolo terrorismo avviata dalla Procura di Palermo sia allargata anche alle procure venete.